quindi non è così elastico, però effettivamente abbiamo questa massa che è l'elastico che si è creato formando tutti quei legami. Logicamente se avete stressato un po' troppo la pasta l'avete perso perché va via con l'acqua, bisogna rimpastarlo su se stesso, poi si strizza alla fine, vedete, non si sfalda più perché si è formato. Passatelo, sentite com'è, è elastico, completamente un chewing gum pratico. Il est très tenace. È molto tenace. Posso averne un po'? Sì. Qual è il nostro risultato? Va bene, cominciamo adesso lo potete utilizzare, adesso lo potete utilizzare. Sono lavati il secco. Abbiamo fatto il Non è andata così secco. male allora. Alors maintenant, Volete? Ha detto che la prova è andata bene abbastanza. Per favore allargate il cerchio perché altrimenti gli altri non possono vedere. Tutto qua. Chi lo vuole? Vai. alors maintenant, je vais proposer à Stéphano une nouvelle expérience. Quindi volevo proporre a Stefano e anche a voi una nuova esperienza. En fait, ce que je vous propose, c'est qu'on fasse ensemble et que tous ceux qui veulent démarrent un levain. Quindi quello che vi propone è che facciamo insieme a chi lo vuole A partir di de- fare una pasta À madre, partir de la pâte qu'on a fait hier. a partire dell'impasto che abbiamo fatto ieri. Et ça va commencer par apparemment le même geste que Stéphano vient de vous montrer. Comincerà con la stessa gestualità di cui abbiamo fatto con Stefano, Mais je vais demander à Stéphano de chercher le gluten dans cette boule de pâte. ma adesso chiederà a Stefano di cercare il glutine in questa pallina. Qui a répondu? Il n'y a pas. Il n'y a plus. Non c'è più. Pourquoi? C'è la possibilità di stare. Et pourquoi moi j'ai des questions à poser à Stéphano? Parce que les gluten, c'est ce qu'on appelle des protéines de réserve. Quindi lui avrebbe delle domande da fare a Stefano, perché il glutine si chiamano anche proteine di riserva. Pourquoi est-ce qu'on les appelle des protéines de réserve? E perché si chiamano proteine di riserva? Perché vengono, durante la germinazione vengono idrolizzate, cioè spaccate in amminoacidi, composti più piccoli, che servono a nutrire l'embrione. Posso fare una domanda? Je devinais. Indovinate? Se io non voglio avere il pane acido con la pasta madre, vorrei avere un pane normale, però farlo in questa maniera non è possibile, non serve. Sempre con la pasta acida No, oppure con la pasta madre. Pasta acida per averla normale. Se io ci metto madre. dentro il lievito, non lo so, fare questa maniera qui non ha senso. voudrais faire un pain de cette manière mais sans le levain. En y mettant le levain de miele. Chiede per controllare l'acidità, lei dice, Alors, affinché non sia troppo acido. Perché non si acida? deux choses. D'abord, moi mon monde, c'est la pasta madre. Allora, il suo mondo a lui è la pasta madre, la pasta acida. Je peux vous donner des conseils pour faire le pain le moins acide possible ou le vin. Vi può dare dei consigli per fare il pane il meno acido possibile con la pasta madre. A voi interessa? Sì, Sì, a me molto. Le premier, ce serait de prendre une farine où il n'y a que l'amande farineuse. Quindi il primo punto sarebbe di prendere una farina dove c'è solo l'endosperma, quindi la parte... Senza la crusca. Senza la crusca. Exactement. Parce que la crusca, c'est ce qui va beaucoup acidifier, c'est ce qui est porteur de tous les ferments et qui va beaucoup acidifier la pâte. Perché la crusca è quella che andrà, che porta i fermenti, che andrà a acidificare l'impasto.
Donc avec une farine comme celle-ci, forcément on va avoir un pain assez acide. Quindi con una farina di questo tipo per forza avremo un pane acido. Donc si vous prenez une farine avec, je vous ai expliqué la meunerie, un petit peu une bonne farine blanche où il n'y a pas du tout du pericarpe. Quindi se prendiamo una buona farina bianca dove non ci sono tracce di pericarpo, Vous avez déjà les éléments pour avoir le pain le moins acide possible. avremo già gli elementi per avere il pane il meno acido possibile. Questa farina qui non si può. Non, avec votre moulin on pourrait. Avec Quindi, celle-là che è il Non, on peut zero, pas. no. Non. quindi con questa farina macinata così è molto difficile, quasi impossibile. Scusa Filippo, bisognerebbe ripetere che questa farina ha avuto questo processo dove la crusca è stata micronizzata. Esatto. Fossimo partiti ieri con la farina integrale e l'avessimo burattata o setacciata nel coso in modo da togliere la crusca, sarebbe stato... Certo, no, la materia prima è eccellente. Hai capito? La materia prima è eccellente, c'è un problema di comunicazione con il mugnaio e comunque anche con la macina Si del può mugnaio. si può anche fare un primo passaggio con della farina bianca, con la pasta madre. La pasta integrale che non ha la crusca. Là, avec la farine que vous avez ici, avec la farine que vous avez ici, il y a deux conséquences immédiates. Quindi con la farina che abbiamo qua ci sono due conseguenze immediate. Le pain va aller vers l'acide, forcément. Il pane andrà verso una connotazione più acida Et vous avez un alvéolage minuscule. e avremo un'alveolatura minuscola Parce que les gluten ne peuvent pas faire leur travail. perché impediscono ai glutini di lavorare. Les fibres qui ne sont pas encore digérées Le fibre che non sono ancora digerite cassent la chaîne des gluten. rompono la catena glutinica Et la bulle que Stéphano vous a montrée hier, e la bolla che Stefano vi ha mostrato elle peut même pas se former. non può formarsi. Vous avez vu très rapidement, je vous ai montré hier qu'elles s'en vont, c'est poreux. Abbiamo visto ieri prima dell'infornamento che le bolle scappavano, si Il y a spaccavano. énormément de gluten, mais avec le son micronisé, ils ne peuvent pas travailler. C'est pas possible. C'è tantissimo glutine, però con la crusca non Donc può la lavorare. première chose pour avoir un pain moins acide, c'est la qualité de la farine. Quindi la prima cosa per avere un pane meno acido è la qualità della macinazione. Della vaccinazione. Oui. Anche, quindi perché noi ancora una volta ribadiamo la qualità del frumento è straordinaria, però è la macinazione in questo caso che può creare dei problemi. Però se noi togliamo la cuticola esterna, togliamo degli igoelementi, togliamo dei minerali. Esterno enlever des micro-organismes. Absolument. Mais tout ce oui, on enlève. Mais tout ce qu'on explique depuis hier, c'est que pour qu'il soit assimilable, il n'y a que la pasta madre et les lactiques qui peuvent faire ce Il travail. punto è che per renderli assimilabili, cioè sono importantissime e comunque dobbiamo mangiarle e quindi per assimilarle dobbiamo passare soltanto che attraverso la pasta Chi la madre. predigerisce. Et, absolument. Et à travers le principe acide. E la predigerisce attraverso il principio acido. Donc je vais jusqu'au bout parce qu'on peut aimer le pain pas acide, je comprends très bien. Andiamo fino in fondo, si può amare il pane acido e lo capisce benissimo, Mais si on cherche un pain pas acide, on ne pourra pas bénéficier de tout ce qui est plus complexe. ma se non cerchiamo un pane, se noi cerchiamo un pane che non sia acido, non potremo approfittare di tutta quella complessità e tutte queste sostanze. Donc le premier élément c'est la matière première, la farine. Quindi il primo punto è la materia prima, quindi in questo caso parliamo della farina. Et la pasta madre c'est une population de bactéries et de champignons. E quindi la pasta madre è una popolazione di batterie e di funghi, De ferments lactiques, mais aussi de levures de toutes sortes. fermenti lattici, ma anche di lieviti di tantissimi tipi. Et les conditions d'hydratation et de chaleur vont orienter cette population dans un sens ou dans un autre. E le condizioni di idratazione e di calore orienteranno la fermentazione in un senso oppure nell'altro. Mon constat, c'est que si vous voulez faire un pain pas acide, vous faites des fermentations longues à 10-12 degrés. Quindi la sua esperienza è che se uno non vuole fare un pane acido dovrebbe fare una fermentazione in camera piuttosto fredda a 10 Frigorifero? in lungo e al fresco, On diciamo. a vu chez Alessandro Batazza un pain au levain
qui a presque le goût de levure. Quindi abbiamo assaggiato da Alessandro Battazzi, che sta a Riccione, un pane con la pasta madre che ha quasi un gusto di pane. Mais très léger, délicat, très parfumé. Molto delicato, profumato. Mais encore une fois, si on analysait, il y aurait beaucoup de sortes de levures différentes. C'est une population, c'est très vaste, on est dans le vivant. Quindi in questo caso comunque avremo tanti tipi di lieviti, quindi siamo comunque nel vivente Et que j'ai digéré sans aucun problème. e che ha digerito senza nessun problema. Alors qu'avec de la levure de bière, Invece con il lievito di birra, je sais que je ne peux pas digérer. lui non lo può più digerire Et même je digère plus que je mange après. Hein. e non digerisce neanche più quello che mangia dopo. La question toujours, c'est le plus essentiel, c'est de rester, comme Steiner l'expliquait très bien, au sein du vivant. L'essenziale è, come lo diceva Steiner, rimanere nel seno del vivente. Donc vous pouvez orienter votre levain plus des fermentations type levure. Quindi si può orientare la nostra pasta madre verso delle fermentazioni di tipo lievito di birra. Si vous voulez profiter pleinement de farines plus complètes, il faut plus aller vers des levains chauds. Però volendo approfittare di farine più integrale si deve andare verso delle lievitazioni piuttosto calde, 24-26 degrés, 24-26 gradi, qui vont révéler une certaine acidité, che riveleranno un'acidità, mais qui sont très riches en ferments lactiques, però che saranno ricchissimi di fermenti lattici, qui rendent disponibles tous les micronutriments, les fibres, les minéraux, les flavonoïdes. che rendono disponibili tutti i nutrienti, minerali, flavonoidi. Et d'un point de vue pratique, vous avez un prébiotique et probiotique en même temps. E da un punto di vista pratico abbiamo un prebiotico e un probiotico nello stesso tempo. C'est pareil, on redécouvre les probiotiques. Di nuovo stiamo riscoprendo i probiotici. C'est un grand progrès parce que quand on digère mal, on se rend compte que c'est les bactéries et le microbiote qui fonctionnent mal. È un progresso notevole perché quando digeriamo male ci rendiamo conto che ci sono questi microbioti che non digeriscono On va donner 2, 3 ou 4 ferments dont on a compris vaguement qu'ils aidaient à quelque chose. Però daremo 2, 3, 4 fermenti di cui abbiamo capito che potranno aiutarci. Mais dans les fermentations lactiques d'un grain de bonne qualité sur une bonne terre, Ma nelle fermentazioni lattiche di un buono seme su delle buone terre c'est une population très très large è una popolazione larghissima, infinita, et qui du coup n'est pas intrusive. e quindi che non diventa un'intrusa. Notre organisme va prendre ce qui l'intéresse. Lui prenderà, a seconda di come è fatto, quelle che gli interessa. Et la deuxième chose que dit mon ami pharmacien Lilian Sebalios, La seconda cosa che dice il suo amico farmacien, che abbiamo citato prima, c'est que les synergies, le sinergie c'est pas 1 plus 1 égale 2, non è 1 più 1 uguale 2, c'est 1 plus 1 égale 1000. 1 più 1 uguale 1000. Et le vivant élabore des choses que nous, êtres humains, on est incapables de faire. Il vivente elabora delle cose che noi siamo incapaci di fare. On commence juste à découvrir aussi, grâce à des gens comme Stefano, les flavonoïdes et leur intérêt. Si capiscono soltanto adesso, grazie a dei scienziati come Stefano, i flavonoidi e il loro interesse. Vous devez connaître le flavonoïde de pépins de pamplemousse. Dovete conoscere i flavonoidi del seme di pompelmo. Il y a un ou quelques flavonoïdes. Ci sono alcuni, 1 o 2 flavonoidi. La propolis La propoli des abeilles, delle api c'est 360 flavonoïdes en synergie. sono 360 flavonoidi in sinergia. 1 plus 1 égale 1000, 360 fois, vous imaginez? 1 più 1 uguale 1000, 360, potete immaginare. Alors, Lilian, il est pharmacien et phyto, comment on appelle la santé par les plantes, phyto... Santé, no? Oui, enfin, il soigne par les plantes, par les huiles essentielles. Quest'amico che sta in Francia, Phytothérapeute, che travaille pour la phytothérapie. è un fitoterapeute, La phytothérapie, voilà, c'est déjà très bien. è già molto bello, Mais avec lui, quand on parlait dans l'école du vivant, de cette sagesse du vivant, ma quando con lui si parlava nella scuola del vivente che hanno fatto gli in Bretagna, les abeilles sont infiniment supérieures par la propolis à tout ce que nous on peut imaginer. le api sono infinitamente superiori a noi per tutto quello che possono proporre. Et les résultats cliniques de la propolis sont absolument incroyables. I risultati clinici della propoli sono incredibili.
Il nous a démontré avec des études scientifiques analytiques Ci ha dimostrato con studi scientifici, analitici, que si on connaît la propolis, che se conosciamo la propoli nous n'avons plus aucune raison d'utiliser les antibiotiques. non abbiamo nessuna ragione di utilizzare gli antibiotici. Ça fait partie de ces produits aux vertus thérapeutiques incroyables, Fanno parte di questi prodotti con delle virtù terapeutiche incredibili, mais qui ne sont pas intrusifs, donc qui ne déséquilibrent pas. che non sono riconosciuti come intrusi, quindi che ci aiutano. Pour les agriculteurs, c'est un peu l'équivalent de la poudre de basalte, de calcaire, Quindi, pas de calcaire, de basalte, qu'on met sur le sol. per gli agricoltori l'equivalente della polvere di basalto che si mettono sul suolo, Qui contiennent tous les éléments du tableau de Mendeleïev. che contengono tutti gli elementi della tabella di Mendeleev. Mais c'est le sol ou la plante qui va le mobiliser s'il en a besoin. Ma è soltanto il suolo o la pianta che lo mobiliteranno se ne hanno bisogno. Ça déséquilibre pas, c'est pas intrusif. Non è intrusivo, non è riconosciuto come un intruso, non disequilibra. Voilà. Donc ensuite, du pain à la levure, je signale quand même que la levure Saccharomyces cerevisiae, si elle n'est pas biologique, c'est le premier produit industriel des OGM. Quindi il lievito di birra, se non è biologico, è il primo prodotto che non si sa, però che è così, che è un prodotto derivato da cultura OGM. Da? Cultura OGM.